in campagna verso il mio sudore con la zappa lavoro con tutto il cuore alla campagna volge il mio pensiero ove lavoro un anno intero sono le prime strofe della poesia la campagna del contadino poeta cetturese rocco bartilucci inserita nel volume le poesie fatte da un contadino a cura di giuseppe filardi per edizione transumanti con la compartecipazione del consiglio regionale della basilicata la lettura dei versi di bartilucci ci riconduce alla semplicità della vita rurale all'armonia della natura e all'autenticità dei rapporti umani bartilucci era un uomo di origini umili un contadino senza una formazione accademica la famiglia lo aveva avviato al lavoro dei campi ma il suo sogno era studiare e scrivere poesie pur avendo una istruzione elementare leggeva molti classici da dante petrarca boccaccio fino ad altri poeti più recenti nel periodo compreso tra il 1930 e il 1936 compose molte poesie che trascrisse in diversi quaderni raccolte dal filologo storico di accettura filardi in un unico volume il suo essere contadino fa da sfondo alle sue strofe insieme al suo paese accettura il poeta racconta la natura la campagna i suoi mutamenti descrive rapporti familiari e la condizione dei bambini ma parla anche della guerra dei savoi e dei mussolini offrendoci uno spaccato della vita lucana dell'epoca